Ma che altro vorrei che ci fosse anche lei, la dolcissima Parigi, si, c'è un videossi, e per Parigi, un frutto per ogni stagione. Si potrebbe ballare nel giro, ma con te riena a te, io non soffre da te. Ma non devo Teresa De Sier. Si lo so, combinasti tutto io, combinasti perché? Per star sola con te, e puoi dirti tante cose. Ciao, un videossi.